Senti, con tutti i nomi importanti con cui hai lavorato, che hai citato poco fa, c'è stata qualche rivalità o amicizia più profonda? Entrambe le cose. Eravamo tutti rivali quando stavamo sul palcoscenico, però dopo finito il lavoro eravamo tutti amici, tanto che ci invitavamo l'uno con l'altro. Allora vieni a me, venga a te, ci vogliamo mangiare una cosa fuori, vogliamo andare di qua, perché non lo so perché tutti gli artisti piacevano tutti di andare in queste famose masserie, questi famosi posti di campagna, sai, questa cucina casareccia, eccetera. E eravamo amici giù, però sul palcoscenico eravamo dei leoni. Chi sei tu e chi sono io, hai capito? Ed era anche giusto, insomma. E ti ricordi qualche collega che stimavi di più? O che ti affascinava di più? Io gli ho voluto bene a tutti quanti, e anche loro a me. Però quello lì che io ci frequentavo molto era Mario Abate, perché Mario Abate è stato proprio un fratellone, come si dice. E tanto che quando abbiamo cantato indifferentemente insieme, lui praticamente ha fatto un sacco di festival ma non ha vinto mai niente. È andato in finale ma mai un premio. Quando abbiamo vinto assieme questo indifferentemente, lui si è messo pure il 13 e se n'è andato. E poi è uscito il perché pensava di non vincere. E dice, invece vai, me ne va che c'è. Allora, indifferentemente, secondo posto con Mario Abate, Mario 3. Mario Abate se ne stava andando, e ti vai, ma che stai facendo? Ma tu che dici? Venne fuori una grande festa, insomma. Canta Mario Trevi. Mario Trevi. Canta Mario Trevi. Tutti i miei 60 anni di carriera in un libro. Qui dentro ci sono tutti i miei festival di Napoli, le belle premiazioni, primo premio, secondo premio, terzo premio, tutti i miei pensieri, tutte le mie paure, tutte le mie emozioni. Beh, cosa dire di Mario Trevi? Indubbiamente uno dei più grandi interpreti della canzone napoletana. Mario Trevi è Napoli, Mario Trevi è vale, come sei su è Napoli, capito? Indifferentemente credibile, è lui nel mondo. La voce di Mario Trevi rimarrà per sempre come un grande documento di come si devono interpretare le canzoni napoletane. È uno di quei pochi che rappresenta la vera canzone napoletana, che oggi la canzone napoletana che cos'è? Qual è? Non lo sappiamo più. Mario Trevi è la canzone napoletana. Un libro fatto veramente con il cuore. Indifferentemente, il nuovo libro di Mario Trevi. Disponibile su Amazon in formato ebook e cartaceo in vari paesi. Acquistalo anche tu. Grazie.